Sempre caro mi fu quest'armocolle e questa siepe che da tanta parte dell'ultimo orizzonte il guardo esclude. Ma sedendo e mirando in terminati spazi di là da quella e sovrumani silenzi e profondissima quiete. Io nel pensier mi fingo, ove per poco il corno si spavola. E come il vento vado a stormir tra queste piante, io quello infinito silenzio ha questa voce. Voi comparando e mi sovviamo. L'eterno e le morte stagioni e la presente e viva è il suon di lei. Così, tra questa immensità, s'annega il pensier mio e il naufragare me dolce in questo mare.